E' la vacca che lo vuoi! Qui c'è le bombe al porto del corpo Bravo! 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 E' la vacca rosso figa! E' schifo! Fate! Fate veramente cagare! Ma se cosa? Rissa qua c'è il rosso E' la vacca tutto qua fai schifo E' Luccioni! Che roba figa che si inserisce Danissi Ma' Luccio! Ma che schifo! Fate schifo! Fate schifo figa di sofferenza e mi tocca perdere Mi tocca E' la buttaglia in mezzo e fai gol Ma figa non c'ho io! Non puoi! E' il gol sul destro Fai gol a Sturwald e lì mi fanno una cagata di una luffa incredibile